in questo piccolo guscio di noce sul penultimo tratto di strada. Diglielo tu al mare, luna d'inchiostro dipinta nel cielo nero senza stelle. Diglielo tu al mare stanotte, luna specchiata nel mare d'argento. Diglielo tu, in questo silenzio musicato dal vento. Sempre di Roberta, la luce d'amore. Quando riesco a sorprendermi ancora davanti a un fiore che nasce, quando il silenzio è un sussurro che fa sobbalzare il cuore, sui capelli inargentati dal tempo, quando il respiro si ferma in ascolto dell'altro respiro che dorme sereno, quando la quiete è sola padrona di vita che scorre, quando non servono più fremiti per ormai inutili conferme, quando tutto questo accade, è luce d'amore che ancora non smette di parlare al cuore. Degli anni non deturbi il mio corpo, prima che la vita si alzi e lasci questo banchetto. Coglimi ora che sono perfetta, prima che le altre mi adoprino, prima che sia trafitta dalle tenebre, prima che il vento sferzi sulla sabbia e cancelli il tuo nome, prima ancora che ti dimentichi. Raccontami di te. Raccontami della tigre che sale le scale dentro te, del caffè amaro che non bevi, di tutto ciò che resta ma che non fugge, delle tue ali che sono cresciute in una notte in cui ti fermasti da me, della bambina che nasce ogni giorno in primavera, del giardino in cima alla scogliera dove ogni cosa cresce più forte, e delle radici eleganti che slanciano il tuo fusto sino a toccare l'oceano. Raccontami di te. Le ragazze che amano hanno l'aria stropicciata, di notti insonni tra le ciglia, mani consumate da interminabili carezze, e fasciano con lenzuola la pelle sciupata dall'insolenza del tempo con immutata sensualità. Si tolgono i vestiti insieme al fiato e alle paure, ti ricordano che essere accanto è privilegio per pochi e che da sole si bastano. Mordono il desiderio di fuggire, ma quando restano
il loro corpo diventa rifugio dove tornare, lì si consegnano immacolate, vergini al primo amore, e si abbandonano senza limiti o condizioni. Sono le ragazze che amano, quelle che lo gridano forte, quelle che amano forte, che la mattina sfinite ripiegano le loro rughe sotto il cuscino e con un sorriso ammiccante ti dicono: ricominciamo? Le donne del sud, il viso scuro e fiero, bello d'una bellezza che ti fa male, ti scruta senza parlare, ti scoperchia l'anima, poi ti cattura nella rete di occhi neri, fondi, come l'attesa d'una barca vuota, quando le urla confondono il grido dei gabbiani. Sono donne del sud, anime di melograno succose, ardite pietre di silenzio, che tra fame e riscatto e rughe incerti domani crescono ragazzi forti e sicuri. Poi, a sera, femmine, fanno volare le gonne come lanterne di fuoco fino al ramo più alto dell'ulivo, con ritmi vorticosi sotto pelle, impazzano al suono della taranta, gonfiano vele di desideri, ti imprigionano tra frori di sale e limoni. Affamate di nuovi orizzonti, corrono per fermare il dolore e trasformarlo in lievito. Di notte inabissano i sorrisi nel mare per riemergere all'alba con il primo sguardo ardito, con il primo rosso acceso. Corrono le donne del sud per spezzare catene, figlie di quel sole e quella terra da cui rinascere e ricominciare. Senza che ci sia per questo una ragione, come non c'è e ce n'è per uscire di casa e imboccare in scioltezza una curva o un rettilineo, manovrando su uno sterzo e un cambio che bastano da soli ad esaltarti, ma pure a non appartenerti, a non avere, benché così compatti, parte di nulla, e nulla può cambiare la tua stretta che li impugna, come certo potrebbe fare un altro, al di là di dove devi andare. La tua guida disinvolta è quasi un modo per non essere adesso l'ostia che sarai più tardi, per illuderti al vento che attraversa i finestrini,
per tessere dialogo con l'amore. Non c'eri nei vicoli stretti, nei petaggi troppo cari, nelle notti senza luna, appeso al soffitto incombente. Non c'eri nelle piazze troppo grandi, popolate di fantasmi. Non eri nell'ammiccante sguardo posato sulle mie curve, e neanche nei volti scocchiosi e ironici di sedicenti amanti. Non ero dove erroneamente ti cercavo, ti vedevo passare indifferente alla mia adorazione. Ti ho visto fermarti a chiacchierare con l'una o l'altra, ti ho visto inginocchiarti implorando il loro sguardo. Ti ho cercato nel momento della resa a un passo dalla falce, mentre incurante passavi oltre. Ma uno sguardo ingenuo ti vede ovunque, senza smettere di crederti. Poi, disillusa, ho visto il tuo volto senza maschera. Sei la potente illusione che fa girare il mondo e non ho più voglia di cercarti. Amore, è proprio nello sguardo ostinato, ingenuo che io vivo. Non mi fermo a chiacchierare, men che meno mi inginocchio. Abito da sempre in ognuno e non fuori da ognuno. La potenza di un nulla di impossibile che un giorno hai sentito era un nostro incontro. Non hai bisogno di cercarmi. Io sono l'amore che ignora ogni male. L'amore che vedi in ogni foglia. Patrizia, chiamami amore. Nell'inganno del sogno, chiamami amore, quando nel pensiero è necessario. Chiamami amore, se occorre esorcizzare la solitudine. Chiamami amore nell'esigenza dei sensi, nelle notti insonne, nei giardini spenti. Chiamami amore che ha eco di compito copiato, onde senza scia, un sasso che affonda. Un uomo senza ombra, scorata indifferenza. Amore, arcano mistero, percepito per natura. Amore, lo sento quando con dita leggere mi graffia il cuore. Amore, lo sento quando scivola furtivo a ghiacciarmi le vene. L'amore, il mio. Adesso c'è Agnese leggerà di Bette, Scade primavera. Cade primavera, era freddo quel giorno, come di una scaduta primavera. Una voce sembrata lontana si avvicinava sempre più. Le mani piuttosto tremanti chiedevano contatti certi ai rifiuti. Insoliti pensieri dei soliti rischi frenavano il tempo immobile. Ogni piccolo gesto sembrava casuale. Come ogni nota tentava furtiva un nuovo motivo. La storia si ripete, la storia è sempre uguale.
dell'amore che fa capolino, timido, incauto, ma che non trattiene e muove le proprie pedine. Dove sei? Non so, né forse importa se in quel coniglio non c'è traccia di noi. Oh, povero illuso che aspetta la stretta del cuore che pulsa, dello sguardo che osserva la parte misteriosa che più non nasconde. Ho quella impellente necessità dell'ultimo assalto, dell'ultimo muro che ancora sento di poter abbattere. Dammi un segno, un titolo, uno sguardo a stretta, così che sia stranezza non soltanto poesia. Questa la dedico a Beppe. Chi l'avrebbe detto di ritrovarmi qui, a casa tua, il primo maggio, racchiusa in un caffè? Ascoltavo la pioggia bagnare il roseto davanti alla finestra. Eravamo in tre, ma non lo sai. Tu, io e la vecchia del palazzo di fronte, che osservava il suo dolore schiudersi a ogni goccia. Aspettavamo tutti qualcosa, una tazza di caffè, l'arrivo del sole, chi un'ispirazione. Anime belle, o forse no, dislocate in tre spazi diversi. E mentre le tue mani al pianoforte componevano melodie indefinite a dilatare il tempo, nell'inganno del momento, in quel quadretto, tu, io e la vecchia siamo diventati arte. Gira in tondo, una mirada di luci e d'ombre, un tratto m'afferri e mi seduci. A ogni brano ti lascio, mi riprendo quando voglia e carezza la mia mano. Per caso mi ritrovo in questa traccia, era forse questa la mia vita. Smarrita, un po' delusa, più volte calpestata, sono morta. Poi risorta mentre ballavo un tango. Il mio viaggio è dall'interno, ci sto tutta dentro, tutta intera, taglio l'aria, inverto i piani nei volumi del mio corpo, mi confondo. Avrei voglia di spiegare, ma da qui non si può più andare via. È difficile spiegare a chi non sa, non può capire. Posso forse sperare, se il mio cuore vibra ancora, ci sia qualche spiegazione. Finché vivo, sogno e prego. Finché vivo, sento e amo. Mi ribello e ballo tango nella notte, tutta un tratto. Bene, grazie. Grazie a tutti. Grazie a Marcos. E adesso Marcos suonerà due brani, sono del disco che potete trovare qui, e per chi fosse interessato può chiedere a me, il disco è 10 euro, e se volete facciamo un minuto di pausa, voglio dirvi che chi volesse c'è dell'acqua lì dietro di voi, e basta, e cominciamo con il brano. Thank you.
queste opere che ho suonato qui, no, non c'è niente di scritto, ho improvvisato al momento, sentivo la poesia, quello che percepivo suonando, no? Quello che mi veniva. Però questi sono dei miei arrangiamenti che ho deciso durante la mia carriera di dedicare un CD esclusivamente al Brasile, che è la mia terra, no? Ma non suonato come un chitarrista brasiliano, suonato come un chitarrista classico che, diciamo, dona la classicità del modo di suonare senza far sì che l'estetica della musica brasiliana possa essere. Allora, il primo pezzo che vi suono, mi piacerebbe molto dedicare a Renzo, perché ama questo pezzo, sono sicuro che conoscete, si chiama Manhã de Carnaval. È un peccato che Beppe non è qua, no? Ma ovviamente siamo tutti con lui e sono felice di suonare per voi. Si chiama Manhã de Carnaval. Qui era conosciuto come Oxfield Libro. Augusto Sardinha, conosciuto come Garoto, che era piccolino, ma suonava benissimo. Allora, gente humilde vuol dire, parla proprio delle persone del Brasile, no? Che è stato, indipendente di qualsiasi difficoltà che possano avere, grazie a Dio sono molto felice che adesso c'è tutto un vero completamente diverso,
ma non hanno mai perso di vista il vero orizzonte, non della propria vita, del proprio paese. Allora, si chiama Gente Umile perché è dedicato proprio a queste persone che sono umili. E la poesia è di Chico Buarque di Olanda, giunto insieme a Vinicius de Moraes. Grazie Marcos. Due parole anche, noi siamo qui tutti un po' orfani di Beppe, vorrei confortare gli amici, tanti amici che vedo qui, che sta, anche se è stanco, insomma, rispetto a ieri, ieri sera mi sembra che oggi stesse meglio, non sarei sentita comunque di venire, mi ha detto prima Puga che do, insomma,
una carriera lunga e sono in tantissimi appuntamenti, però ecco, vorrei confortarvi che sta abbastanza bene, poi magari dopo lo sentiremo. Quindi anche un grazie a Beppe, insomma, che in qualche, è lui il motore, sapete, di tutti questi nostri incontri. Adesso continueremo con le poesie di Mario Benedetti, Winston Hogarden, Jacques Brel, Cesare Pavesi, Pierpaolo Pasolini, Jack Hirschman, Vinicius de Moraes e Pablo Neruda, che verranno lette da ciascuno di noi. E cominciamo con Roberta Collo, Mario Benedetti. Questa è la mia casa, non c'è dubbio, questa è la mia casa e qui avvengo, qui mi inganno immensamente, questa è la mia casa ferma nel tempo, arriva l'autunno e mi difende, la primavera e mi condanna. Ho milioni di ospiti che ridono e che mangiano, s'accoppiano, dormono, giocano e pensano. Milioni di ospiti che si annoiano, che hanno incubi e attacchi di nervi. Non c'è dubbio, questa è la mia casa. Tutti i cani e i campanili ci passano davanti, ma la mia casa è sferzata dai fulmini e un giorno si spaccherà in due e io non saprò dove ripararmi perché tutte le sue porte danno fuori dal mondo. Mario Benedetti. Sono andato al mercato degli uccelli e ho comprato degli uccelli per te, amore mio. Sono andato al mercato dei fiori e ho comprato dei fiori per te, amore mio. Sono andato al mercato dei rottami e ho comprato catene, pesanti catene per te, amore mio. Poi sono andato al mercato degli schiavi e ti ho cercata, ma senza trovarti, amore mio. Winston Hogarden. Fermate tutti gli orologi, isolate il telefono, fate tacere il cane con un osso succulento, chiudete il pianoforte e tra un rullio sforzato portate fuori il feretro, si accostino i dolenti. Incrocino aeroplani lamentosi lassù e scrivano sul cielo il messaggio: lui è morto. Allacciate nastri di crespo al collo bianco dei piccioni. I vigili si mettono guanti di tela nera. Lui era il mio nord, il mio
mio sud, il mio est ed ovest, la mia settimana di lavoro e il mio riposo la domenica, il mio mezzolì, la mezzanotte, la mia lingua, il mio canto. Pensavo che l'amore fosse eterno e avevo torto. Non servono più le stelle, spegnetele anche tutte, imballate la luna, smontate pure il sole. Svuotatemi l'oceano e sradicate il bosco, perché oramai più nulla può giovare. Cesare Pavese, ascolteremo nella calma stanca la musica remota della nostra tremenda giovinezza, che in un giorno lontano si curvò su se stessa e sorrideva come inebriata dalla troppa dolcezza e dal tremore. Sarà come ascoltare in una strada, nella divinità della sera, quelle note che salgono slegate, lente come il crepuscolo, dal cuore di una casa solitaria. Battiti della vita, spunti senza armonia, ma che nell'ansia attesa del tuo amore si crearono, o anima, le tempeste di tutte le armonie, che da tutte le cose siamo sempre fuggiti, irrequieti e insaziati, sempre portando nel cuore l'amore disperato verso tutte le cose. Pierpaolo Pasolini. Mi alzo con le palpebre infuocate. Mi alzo con le palpebre infuocate, la fanciullezza smorta nella barba cresciuta dal sonno, nella carne smagrita si fissa, con la luce fusa nei miei occhi riarsi. Finisco così nel buio incendio di una giovinezza trasformata dall'eternità. Così mi brucio, è inutile, pensando essere altrimenti, imporre limiti al disordine. Mi trascina sempre più frusto, con un viso secco nella sua infanzia, verso un quieto e folle ordine, il peso del mio giorno, perso in mute ore di gaiezza, in muti istanti di terrore. Se pensi di non averne uno, procuratelo. Per procurartelo, sii sincero. Impara la sincerità di intenti, lasciando entrare la vita, purché non puoi davvero fare altrimenti. Anche mentre cerchi di scappare, lascia che ti prenda e ti laceri
come una lettera spedita, come una sentenza all'interno che hai aspettato per tutta la vita, anche se non hai commesso nulla. Lascia che ti spedisca, lascia che ti infranga, cuore. L'avere il cuore infranto è l'inizio di ogni vera accoglienza. L'orecchio dell'umiltà ascolta oltre i cancelli, vedi i cancelli che si aprono. Senti le tue mani sui tuoi fianchi, la tua bocca che si apre come un utero, dando alla vita la tua voce per la prima volta. Vai cantando, volteggiando nella gloria di essere esteticamente semplice. Scrivi la poesia. Vinicius de Moraes. Fuori di me, nello spazio errante, la lugubre musica di un valzer. In me, nel profondo del mio essere, la musica dolorante del tuo corpo. E in ogni cosa, vivendo l'istante di tutte le cose, la musica della notte illuminata, il ritmo del tuo corpo nel mio corpo, la dolce torsione del valzer lontano e indeciso. I miei occhi bevono nei tuoi occhi, nel tuo viso, e la voglia di piangere che viene da tutte le cose. Pablo Neruda. Non t'amo, se non perché t'amo. Non t'amo, se non perché t'amo, e dall'amarti o non amarti, giungo. E dall'attenderti, quando non t'attendo, passa dal freddo al fuoco il mio cuore. Ti amo, solo perché io ti amo, senza fine d'odio, e odiandoti, ti prego, e la misura del mio amor di andante è non vederti e amarti come un cieco. Forse consumerà la luce di gennaio il raggio crudo, il mio cuore intero, rubandomi la chiave della calma. In questa storia solo io muoio e morirò d'amore perché t'amo, perché t'amo, amore, affetto e fuoco. Le letture di poesia sono terminate e io direi, se siete d'accordo, anche se Marco sei d'accordo, un secondo di pausa, e poi si esibiranno per noi il tango, Paolo, pare di sì, e Emanuela, dove è? Scappato. Per chi volesse, c'è l'acqua. E adesso lo tiriamo poi anche un bicchiere l'acqua, il vino, per gli ospiti, e poi cominciamo subito. Grazie a voi. Metto musica.